Tree Albero The tree provided shade on a hot summer day. L'albero ha offerto un'ombra in una calda giornata estiva. Flower Fiore Ha raccolto un bel fiore dal giardino. Sun Sole The sun shines brightly in the sky. Il sole brilla nel cielo. Rain Pioggia We stayed indoors when it started to rain. Siamo rimasti a casa quando ha iniziato a piovere. River Fiume The river flows gently through the forest. Il fiume scorre dolcemente attraverso la foresta. Mountain Montagna Climbing a mountain can be challenging. L'arampicata su una montagna può essere impegnativa. Lake Lago Lago We went fishing by the calm lake. Siamo andati a pesca sul lago tranquillo. Cloud Nube White clouds Jirted across the blue sky. Le nuvole bianche fluttuavano attraverso il cielo blu. Bird Uccello The colorful bird sang a sweet melody. L'uccello colorato cantava una dulce melodia. Butterfly Butterfly A butterfly landed on the blooming flower. Un butterfly è atterrato sulla fiore che fiorisce. Grass Erba Kids I bambini giocavano sull'erba morbida e verde. Forest Foresta The forest is home to many animals. La foresta ospita molte specie animali. Sky Cielo At night, the sky is filled with stars. La notte, il cielo è pieno di stelle. Beach Spiaggia We built sandcastles on the sandy beach. Abbiamo costruito dei castelli di sabbia sulla spiaggia sabbiosa. Wind Vento The wind rustled the leaves in the trees. Il vento agitava le foglie degli alberi. Ocean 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 The ocean waves crashed against the shore. Le onde dell'oceano si infrangono contro la riva. Rainbow Arcobaleno Arcobaleno After the rain, a vibrant rainbow appeared. Dopo la pioggia, è apparso un retto arcobaleno. Sunny It's a sunny day, perfect for a picnic. È una giornata soleggiata, perfetta per un picnic. Hill Collina Collina We hike to the top of the hill. Abbiamo fatto trekking fino in cima alla collina. Wildlife Flora e fauna We saw various wildlife in the national park. Abbiamo visto varie specie di flora e fauna nel parco nazionale. Frog Rana The frog jumped into the pond. La rana saltò nell'addetto. Cave Grotta Exploring a dark cave was an adventure. Esplorare una buia grotta era un'avventura. Desert Desert The desert is a harsh and arid environment. Il deserto è un ambiente estremo e arido. Island Isola Isola They visited a tropical island for vacation. Visitarono un'isola tropicale per le vacanze. Star Stella Facciamo un desiderio su una stella cadente. Facciamo un desiderio su una stella cadente.